Nello scorso episodio insieme al Senpai Luigi vi ho portato un allenamento tremendo di condizionamento delle tibie di Karate Kyokushinkai per arrivare poi a rompere una mazza da baseball. Quindi se volete scoprire come rompere una mazza da baseball, guardate il video precedente. Ah, mi raccomando, se volete provare quel tipo di condizionamento, cercate delle persone competenti per potervi allenare, anche perché sono veramente tremende e rischiate di farvi solamente danni. Quindi non provatelo a casa senza qualcuno che ve lo sappia insegnare. Vi dico solo che io non ho camminato per circa 3 giorni da quell'allenamento. E a proposito di maestri competenti, in questo video ci siamo fatti una lunga chiacchierata, io e il Senpai Luigi, nel quale parliamo appunto dell'importanza degli stage al fine di imparare qualcosa da persone realmente che hanno qualcosa da insegnarci. Tu pensi, una volta mi ha scritto uno, vieni da me a provare, io sono istruttore MMA, Wing Chun, Shotokan e come si chiama quella di Bruce Lee? Jeet Kune Do. Io ne conosco uno che oltre a questo c'è pure Muay Thai, pugilato e un'altra cosa. 5. Cioè tu come fai a fare bene 5 cazzo di discipline? E solitamente sono Sifu, sensei di ogni disciplina. Ma come fai a imparare? Hanno 12 vite. Da quanti anni lo fai? 20? No, Ce n'è uno che magari da 30 anni fa una disciplina e non se la sente di insegnare molte volte, e ti trovi uno che ha 5 discipline in 10 anni. Io sono una minchia nel Kyokushinkai con una media di 5 ore al giorno, 4 ore al giorno di allenamento e minimo da 20 anni. Porca miseria. E sono una minchia. Ancora oggi quando poi vedo quelli che fanno Kyokushinkai vedo dico ma quando ci arriverò mai? È quasi ridicolo. Io e i miei ragazzi Cosa devono dire quelli in 15 anni 5 discipline? Lasciamo perdere. Meglio mi viene da ridere. Oppure quelli che si fanno uno stage, si fanno la foto con il maestro vero, con lei, dicono io mi sono preparato con lui, porca puttana, hai fatto 2 ore con lui. Hai fatto 2 ore di cui un'ora è stato a chiacchierare e mezz'ora le foto, aspettare la firma del diploma, grazie per la presenza, per la partecipazione. Cioè, ma di che stiamo parlando? C'ho 12 attestati di Muay Boran a casa. 12 stage di Muay Boran. Che tu sei un Sifu di Muay Boran. Io dovrei essere, cioè per quelli che mi dicono ma tu cosa hai fatto? Io ho 12 diplomi a casa di attestati con campioni di Muay Boran della dubbia provenienza, perché comunque mondo ci sarebbe una parentesi molto particolare da aprire, però io comunque ho 12 cavolo di attestati di Muay Boran, di una disciplina puoi insegnare che però che poi stringi, ho fatto 2 ore o 3 o 4 ore di stage ogni volta nell'arco di 3 anni, per dire. Cosa impari? Niente. Zero, io non mi ricordo tutte quelle robe. Gli stage sono una cosa, non so come minchia si dice stage, non lo so, Stage è francese. Vabbè, noi come siamo, francese o inglese? Stage. Nello stage tu cosa vai a fare quando Kyokushinkai? Giustamente noi abbiamo anche la fortuna immensa di fare stage con Shan Wakyuchi. Vado lì già con oggi voglio migliorare Seikentsuki. Oggi voglio migliorare il kata, quella forma. Oggi voglio chiedere a Shan come devo mettere i piedi. Ma queste domande gliele faccio avendo vinto un po' di gare, e ancora gliele faccio perché mi rendo conto di non sapere. Se il senso dello stage è mettermi accanto a lui, non gli metto la mano accanto alle spalle, messo così, e domani dire io l'allievo preferito di lui quando parla di me, sono tutte minchiate. Sono minchiate che servono a fare vendere un prodotto che ci sta. Soprattutto io c'ho un'idea mia, lo stage lo puoi fare per una cosa, per la specificità, cioè per migliorare. Quello che ho detto ora, io vado per una tecnica. Tu come dire, da amatore che lo stai facendo da 3 mesi, fare uno stage. Allora, senso. No. Allora, fare uno stage un attimino. Niente. No, non è così. Dici? No, perché ti faccio un esempio. Io ai ragazzi sempre gli imbongo, sempre con i metodi giusti, senza mai obbligarli. No. Gli imbongo quando ci sono gli stage di Shan di essere presenti. Perché? Perché io gli ripeto sempre, ragazzi, non pensate che io sono il Kyokushinkai. Io sono un praticante e di quelli scarsi. Lui è Kyokushinkai. Perciò anche per un praticante vedere un maestro, in questo caso di quel livello lì,
un campione, tutto può essere stimolo. Chiaro. Se vado lì per poi raccontare, dopo 4 che ne ho fatti, di essere una cintura nera, di essere il suo allievo preferito, sono un berla, punto. E prima o poi entra al dojo, alla palestra, qualcuno che vi mette. Quindi tu secondo te anche un principiante ha senso deve, che faccia? deve perché io penso per che guardare, non capirebbe tantissimo. Non deve capire, all'inizio non devi capire, all'inizio magari, non rischia di rimanere magari traumatizzato dal fatto che prova a fare una ma non è capace. No, e dice... no, lo sai perché? Perché alla fine rincorrere un risultato ci dà la gioia di praticare. Perciò nel senso che io sogno sempre di essere un giorno un quinto di Shan. So che non ci arriverò mai, ma lo so, però mi piace sognare. Quella mentalità anche soggettiva. Se togli il sogno nelle arti marziali, negli sport da combattimento, non c'è motivo di prendere calcio e pugni. Vero. Se non c'è una ragione, una ragione di vita che può essere economica o passione, non ha senso. Cioè, se non è il tuo luogo. A chi che piace il dolore fino a se stesso? No, sarebbe da scemo. Se non lo leghi a qualcosa di più profondo o un sogno, non ha nessun senso. Sono d'accordo. Perciò lo stage, perché si deve fare da neofiti, perché vai a vedere come è fatto e che si può fare quello che è il tuo sogno. Perciò da una persona capace di farla bene. Sì. E dici, si presuppone che dall'altra parte ci sia, in questo caso tu hai nominato il massimo esponente. Vabbè, sì. Però molti che fanno gli stage sono un po', come dire, magari atleti che non hanno neanche esperienza nell'insegnare qualcosa. Allora c'è un discorso. Non tutti sono maestri. Allora c'è un discorso, non essere maestri è un fatto. Non di titolo, maestri nel assolutamente. senso che come tu riesci a trasmettere a me la passione del Kyokushin, che a me il karate sembrava una cagata, e dopo aver conosciuto te Uriva e sono qua ogni settimana mi fa piacere e io voglio è quasi un piacere prendere botte da te. No, basta che poi dicono sono bullo. No, però ma che bullismo, se io mi trovo qua non è che mi ha obbligato lui a venire qua al dojo, cioè sono io qua perché voglio imparare. Però tu sei riuscito a trasmettere a me, come a tutti i tuoi allievi, penso, quelli che hai avuto, quella passione là e il livello tecnico, il livello concettuale, spirituale del tuo spirituale più concettuale, no? Non parliamo di allora io qui dobbiamo dividere secondo me l'argomento. Cioè, tu ci sei riuscito, un altro che fa solo atleta qui non dobbiamo pensa quello. Un attimino, qui dobbiamo dividere l'argomento. Infatti io sono sempre di base, sono rimasto un ragazzino, perciò per me ci sono gli idoli, ringrazio sempre chi mi ha aiutato in ogni sua forma. Sono rimasto anche un bambino, ma va bene così. Allora, se c'è lo stage di un nome importantissimo, che però magari non sa insegnare, succede, non è una cosa insegnare, non è una cosa tutti. Perché ci devo andare, soprattutto se sono un neofita? Per vedere che esiste. È chiaro. Bravo, per dire, cavolo, è un essere umano, ci è arrivato. Dice, ok, non sa insegnare, magari non seguirò i suoi passi perché la sua scuola è troppo complicata. Stiamo parlando di alti livelli. Parliamo di altri livelli, però l'ho visto. Sì. L'ho toccato, sono stato con lui. E queste sono emozioni. Se togliamo le emozioni, togliamo i sogni, ma chiudete le palestre, lasciate perdere, andate a ubriacarvi, fate altro. Sono d'accordo con questa cosa. Perciò vedere... Il problema è quando viene abusato di questo sistema di stage per fare all'atleta, qualsiasi tipo di atleta, che ti fa fare uno stage che ha un titolo italiano di cui no. Capisci, purtroppo capita quello. No, un titolo italiano non può fare nessuno stage. Eppure Eppure senpai succede. Non ha senso. E sono pochi quelli da cui riesci a imparare, che riesci a carpire qualche informazione utile. Perché lo stage viene molte volte è solamente una scusa per fare 50-60 persone che vengono là, 50-60 paganti, che salti la corda, ti scaldi, fai 2 tecniche che puoi fare tranquillamente anche in palestra. Non vedi la tecnica magari di quell'atleta lì, esempio, magari un Giorgio Petrone che ti insegna io faccio così, allora tu mi insegni lo stage è perché tu mi stai insegnando come fai tu. Allora, facciamo un esempio, tu ora hai fatto il nome del più grande combattente sul ring di tutti i tempi e di tutte le specialità del combattimento, perché è Giorgio Petrosian, il re dei re, punto. Non ci sono mai stati combattenti a suo livello e penso che non ci saranno mai, perché è qualcosa di inumano. Io da Giorgio posso andare per 2 motivi. Uno, avere l'onore di vederlo. Ok.
di sapere che esiste, che respira, che cammina come me, che ha le mani, i piedi, Sì. che magari fa un sorriso. E già questo è un motivo importantissimo, vero. perché è il primo motivo per cui devo andare da questi campioni, perché li devo onorare. Ok. Se no, perché questo ragazzo, questo uomo, questo atleta, questo maestro è diventato un campione? Se no l'avrebbe fatto solo per se stesso. Io invece voglio pensare che sia un messaggio universale. Io ho la mia filosofia stupida, perciò è così. Però io credo in un messaggio universale. Io quando vedo un campione penso sempre che l'abbia fatto per tutti i praticanti, non solo per se stesso. Io e i miei ragazzi quando salivano sui tatami, e un po' di gare le abbiamo anche vinte, infatti gli ho detto, quando sali solo al 90% perdi. Quando insieme a te saliamo tutti noi, perciò tutto il tuo dojo, anche i praticanti con cui hai scambiato, la tua forza è maggiore. Ed è così. Perciò quando io vado a uno stage di Giorgio posso andare per due motivi. Uno, onorarlo e vedere, cavolo, e dirgli grazie. Due, per imparare, perché li imparo tantissimo. Andare dallo stage di Luigi, Senpai Luigi, è da, non so che cosa vi dovrei insegnare. Vi posso insegnare quello che so, ma il Kyokushinkai è un'altra persona. È Shan, non sono io. Perciò magari se dovesse capitare, capiterà, sarà più che altro un allenamento tutti insieme, non uno stage. Se vado a uno stage di Erwin, non per male, cioè mi insegna a fare dei video fighissimi, quello sì, se mi fa uno stage di canale, di cosa, minchia, sono il primo a iscrivermi. Se mi dice ti insegno la Muay Boran, gli dico E con questa direi che abbiamo concluso. Questo spezzone è chiuso. Spettacolo, se un po'.